mi rendo conto che mi sentirete parlare tutta la giornata, però non ce la faccio, perché non ce la fate voi, state stanchi. Però ci sono 3 punti che devono essere fondamentali, guardate. È il sindacato che non sta al servizio della politica, ma è la politica che deve stare al servizio del sindacato. Come è nato il sindacato? Il sindacato era nato per questo e gli uomini l'hanno stravolto. Il sindacato è nato per questo. Il sindacato e politica è la stessa cosa. Tutte e due hanno gli stessi scopi di salvaguardare la parte debole, la collettività, di salvaguardare il patrimonio delle proprie città, del proprio popolo. Né una né l'altra hanno fatto quello che dovevano fare. Il sindacato è nato insieme alla politica per salvaguardare quello straccio di Costituzione. Quello straccio di Costituzione dice tutto quello che dovevano fare i sindacati e quello che doveva fare la politica. Nessuno mai l'ha applicato su questo paese. Quella Costituzione dice che i lavoratori dovevano partecipare agli utili dello sviluppo del paese, agli utili delle aziende. Nessuno mai l'ha fatto. Quel sindacato dice che tu hai diritto a una casa, se non te la costruisce chi te la dà. Quella Costituzione dice che tu hai diritto al lavoro. I nostri figli si stanno ammazzando. E che me la sto inventando io oggi la storia? La storia c'è sempre stata. Il problema è che gli uomini non l'hanno mai applicata. Questa è la verità. Allora se quella storia esiste, se quella storia dice ancora, perché ringraziato a Dio e faccio a te tutti i giorni, qualcuno non ce l'ha strappata, qualcuno non ce l'ha voluta violentare, perché aveva fatto uno sbaglio enorme, pensando che i cittadini di questo paese erano dei grandi deficienti, pensando che chi ha costituito quel pezzo di storia, che era quello il momento di storia. È inutile che vengano a dire che la nostra Costituzione è vecchia, perché ci stanno paesi che è ancora più vecchia, ci sta quella della Germania, che è vecchia, vecchissima, però a potere, perché non si fa strangolare dalle banche in Europa. Noi ci facciamo strangolare, ci facciamo prendere i paesaggi, ci facciamo deputare da tutto quello che esiste di buono. L'unica cosa buona che esisteva nel paese dell'Italia era il turismo, pure quello ci hanno tolto, perché stanno ammancando lo sviluppo. E noi come organizzazione sindacale non possiamo esistere se domani mattina non abbiamo al centro del nostro ruolo quello che è il centro della storia, il centro del valore umano, il centro dei valori che oggi non esistono più. Il valore, noi vogliamo portare al centro il valore, che è una parola che sembra strana. Il valore. Oggi ognuno dice, si lavano, sono di sinistra, sono di destra, e quelli che mi fanno più ridere sono quelli che vengono e dicono siamo di centro. Non sei né di destra né di sinistra, sono di centro. Cioè sei quello che non parla. Sei il centro di che cosa? Ma di che cosa? Ma a quale centro appartieni? Uno ieri mi disse, io sono di Pier Ferdinando Casini, cioè il marito di chi si è portato le banche ai carteggi luna. E tu pensi che quello domani mattina